lungo il tempo che andava lento lento, non ci perdemmo dentro il rosso di un tramonto, fino a gridare i nostri nomi contro il vento. Tu fai sul serio, no? Dentro il naso, noi due inciampammo contro un bacio all'improvviso. È troppo bello per essere vero, per essere vero, per essere vero, amore mio. Ma che gli hai fatto tu a quest'aria che respiro? Così importante tutto l'amore che io posso, proprio niente. Sul mondo che girò danzando un'altra ora, sparimmo stretti in fondo all'ombra della sera. Sorprese addormentati sulle scale, la mano nella mano. Grazie. Non so se capita anche a voi, quando si va un po' a rimestare, no? tra le dimembranze, diceva qualcuno, tra le cose che abbiamo vissuto, si comincia, c'è quasi il bisogno di fare una classifica, perché vorremmo ancora una volta, no? Tenere più vicino a noi, quindi ricordare, che significa riportare al cuore, proprio la radice della parola, quindi andare proprio alla ricerca di quello che abbiamo vissuto, i nostri momenti migliori, e tenerli vicino alla parte più sensibile della nostra esistenza e della nostra essenza. E allora è difficile però stringere in pochi ricordi tutto quello che abbiamo avuto e vissuto. Voi molto meno, perché siete sempre di quella gioventù galoppante.
Perché poi tutto sommato abbiamo due mani, no? E possiamo portare due bagagli, due valigie, no? di quello che sono i nostri momenti migliori. In una delle ultime canzoni che ho scritto, anch'io cerco di ricordare, di riportare al cuore e di indagare su quali siano stati gli anni più belli. Fare o ricevere un presente. Noi compositori, musicisti,
abbiamo un regalo continuo, perché la musica e forse anche il suono delle parole esistono da sempre, ma non perché ne abbiano scritte alcuni musicisti prima o alcuni poeti, ma perché il mondo già ha un suo suono, ha una sua musica. Certe volte, anzi la maggior parte delle volte, non riusciamo a sentire, perché siamo in mezzo a tanto, troppo chiasso. Ma se riuscissimo a stare in una posizione di ascolto, sentiremmo quanta bellissima musica il mondo già da solo riesce a fare. In un'altra delle mie canzoni nuove, io mi sono trovato una volta, ecco, in questa condizione di privilegio, sentivo proprio la pioggia e le gocce che impattevano sul tetto e sui vetri di una finestra, facendo una danza quasi, un balletto, molto insinuante, molto accattivante, e faceva qualcosa del genere. Pesa tutto il cielo flu di una tempesta.